Pallavolo Guasila forse è una delle società più piccole di questo campionato, il massimo campionato regionale, quindi siamo una di quelle società che cercano comunque in tutti i modi di tenere la categoria, ecco quello. Il nostro intento, come gli altri anni, è proprio quello di tenere la categoria facendo crescere qualche ragazzino che ogni tanto arriva in palestra, ecco, quello possiamo fare. I punti di forza sicuramente la società, ecco, poi i ragazzi che sono dei veri sportivi e appassionati, sono ragazzi che non gli si può dire niente, sono loro che vengono a chiedermi di fare qualche allenamento in più, impegno sempre massimo. Poi naturalmente abbiamo un sacco di problemi, come penso la maggior parte di tutte le società, problemi logistici, un sacco di problemi, i soliti problemi che abbiamo tutti, ecco. Abbiamo purtroppo il problema della lontananza dalle università, quindi purtroppo ogni 3-4 anni veniamo a perdere, ogni anno veniamo a perdere qualche ragazzo che va a studiare fuori, quindi dobbiamo ogni 3-4 anni ricominciamo da zero e costruiamo altri atleti, ecco questo. Abbiamo lo zoccolo duro che per ora regge, abbiamo forse il più anziano giocatore della Serie C, Marino, che con i suoi 48 anni continua a non perdere allenamenti e fortunatamente è l'esempio per i miei ragazzi, ecco, questo è molto importante.